Salve a tutti e bentornati ad Overwatch Oggi visitiamo la torre di Lijiang Che facciamo? Attacchiamo Ehm... Proviamo uno nuovo oggi, dai Proviamo Zarya? Ma sì Allora, vediamo che fa Corta gittata Scaglia una granata di energia Non ho finito di leggere Barriera per un alleato Barriera personale Bomba gravitonica Ok Ok Dove nascondi Dubido che tu ce l'abbia adesso Un tesoro? Non ho assolutamente idea di cosa stai facendo 5 4 3 Ok Ci proviamo La morte arriva per tutti No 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 cavolo Devo fare La barriera sul curatore Non ho fatto a tempo Arrivo, arrivo Oh cavolo Non mi piace Molto Proviamo questo Reinhardt Che l'abbiamo usato una volta sola Non sia fatta giustizia Oh bomba in buca Ok Ok No Cavolo Sono qua io Tente Muori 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 Non è finita Non è finita Non è finita Unitevi a me se focate Ah cavolo Nooo Dannazione Non riesco a prendere nessuno con La carica perchè c'ha sempre Dei problemi C'ha sempre degli intoppi Oh cavolo Ci voleva la super Ah cavolo Ti vedo con gli occhi del drago Nooo Stata una bella mossa Cavolo Il problema è che siamo Restati tutti quanti Separati Ok Ok E ho un po' Vediamo che cosa riusciamo a fare Però se non mi segue Nessuno La vedo un po' difficile Sono tornato E ne voglio ancora L'abbiamo preso? No Ce l'hanno loro Ce l'hanno loro Molto Ah Ah cavolo Speriamo che gli altri Lo stanno confessando No Sono venuti Tutti dove stavamo noi Che peccato No un po' L'abbiamo Fatto risalire Liberiamo la zona Poco però Ah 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 Ciao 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 Oh Ho mancato Ho mancato tutti Ho mancato veramente tutti Dannazione Non sono molto bravo a usare questo personaggio Quello di prima non mi è piaciuto per niente Questo alla fine Mi piace, è divertente Poi insomma giri con l'armatura e il martellone Solo che non riesco a prendere nessuno con la carica Oh beh Eeeh Grazie a tutti e ci vediamo presto con un'altra puntata partita di Overwatch Ciao ciao Ciao